Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Forze nemiche in vista. Grazie a tutti. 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 Siluri abba bordo. Siluri abba bordo. Siluri dritti di poppa. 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 Problema risolto. Problema risolto. Siluri dritti di poppa. Siluri dritti di poppa. Siluri dritti di poppa. Siluri dritti di poppa. Allarme incendio! Problema risolto signore! Allarme incendio! Allarme incendio! Sucre! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.